Signore, signore. Signore, signore. Signore, signore. Signori, occhio, occhio là. Ragazzi, andiamo a giù. Andate di là, andate oltre ai collezzi. E lo facciamo passare. Ragazzi, come sei? Oddio a Bergamo! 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 Senti, non faccio l'altro! Andi in luta! Oddio a Bergamo! Oddio a Bergamo! Sofì. Oddio a Bergamo! Dodi a Bergamo! Ad Moses proz Struggihêse. Cor Anybody in his kingdom? Oh, man. Okay, bag E防, be 거기. Andi, kharija, coppia, war' Grazie a tutti.